Preghiera della Sera Dio della sorpresa e dello stupore, rendi il mio cuore docile ad ogni moto della Tua grazia. Dio, che sorgi dove meno ce lo aspettiamo e che scegli proprio ciò che noi abbiamo disprezzato, rinnova la mia intelligenza e rendi tutti i miei pensieri prigionieri della Tua sapienza. Amen